Ciao a tutti amici e benvenuti da St. Cloud, dove spesso faccio i video, grazie a Daniele Manfredi, ad Alex e insomma a tutti gli amici che vengono qui quando ci vediamo per fare i video sulle tastiere. Allora, vabbè, faccio una premessa. Questo piano che ho qui con me, il Donner SE1, mi è stato mandato dalla Donner. In particolare saluto Jimmy che mi ha contattato poco tempo fa dicendomi che gli sarebbe piaciuto se avessi potuto recensire i loro prodotti, se avessi avuto voglia di provarli e di recensirli. E che gli ho detto certamente, anche perché li conoscevo per via delle chitarre e bassi che vendevano su Amazon, avevo visto qualche video così e avevo capito che fanno questi strumenti così economici e non. Incuriosito, mi ha mandato questo piano e l'ho provato. Allora, prima di tutto volevo dire che allora, altre volte sono stato contattato da aziende che volevano che provassi i loro strumenti. Come sempre dico, sarò sincero nei confronti dello strumento. Allora, è uno strumento, diciamo così, entry level da casa, con le casse per suonare in casa. Ha il mobile che mi hanno mandato insieme nella scatola e tutto quanto, ma non ho montato perché non volevo rovinare niente, non volevo fare danni. Ma comunque sappiate che al mobile tutto il resto, con la pedalierina sotto, insomma, nel senso che è uno strumento che ora state vedendo nel modo più grezzo possibile. Jimmy mi aveva chiesto che colore volevo, gli ho detto rosso perché avevo visto che era rosso, ho detto, "Tu così luccicante." Insomma, e così ha un'aria più, diciamo, da tastiera. Quindi per entrare nel discorso, come sapete, io cerco sempre di trovare in questi strumenti che fanno altre cose, tipo appunto gli accompagnamenti dove si usano gli accordi, cambiano gli accordi, tipo arranger, queste cose qui. Di queste parti qui, di queste cose, oppure della didattica o di quelle cose, io non mi occupo. Eh, per farla breve, qui si può registrare, si può mandare in play un MP3, si possono fare tante cose. Credo che ci siano anche dei programmi da parte loro, da parte di Donner, che riguardano la didattica e cose del genere, ma queste cose qui io le tralascio perché il mio canale si occupa più che altro di suoni. E quindi, nel senso, io ho provato questo piano, come avete sentito all'inizio ho provato a metterlo in un contesto musicale così di improvvisazione, ma comunque con un basso vero, una batteria registrata, per capire quale fosse poi il risultato. Allora, il suono del piano adesso lo analizziamo. Prima di questo, considerate che ci sono 200 suoni. È una sorta di General MIDI, come sta succedendo in molti di questi prodotti. C'è dentro un General MIDI che fa un po' di tutto, quindi ci sono un po' tutti gli strumenti, però diciamo che dal punto di vista, che ne so, del piano elettrico, siamo in questa modalità, quindi FM, non ci sono campionamenti più Rhodes o cose del genere, poi abbiamo un clavine, tutte queste cose, glockenspiel e tutto il resto, che in generale sono proprio da General MIDI e sono in fila in quel modo, no? Allora, la cosa da dire è che in molti casi, per esempio quando si tratta dei sintetizzatori, prima stavo facendo un giro e mi sono accorto che c'è una discreta qualità, una discreta pulizia sonora, a parte qualche glitch che sento ogni tanto che probabilmente dipende dalle possibilità hardware, ma dal punto di vista audio di uscita, adesso io sto uscendo dalle cuffie andando nella scheda con un cavo che da cavo stereo che poi si sdoppia. Allora, io ne ho provate altre di questo tipo e in generale su questi suoni poi si sente sempre un po',
no, scendere il livello audio, diciamo. Qui poi quando si torna al pianoforte si sente che dall'uscita così c'è una buona qualità, respira, diciamo, il suono, non è proprio come spesso succede negli strumenti entry level, non è inchiodato lì, è bello aperto. No, non ha quella chiusura, però nello stesso tempo invece dalle casse, questa è la sensazione che ho avuto io, abbiamo un livello abbastanza basso proprio di volume, quindi va bene in casa, ma non è una cosa di quelle che ti metti a suonare e fai le prove per intenderci. Il volume è così, è abbastanza limitato dalle casse. E secondo me, sentito dalle casse, rende meno che in cuffia rende di più. Come dicevo, insomma, io sarò sincero, vi dirò quello che è l'effetto che mi fa. Però così come sentite c'è questa apertura, no? Sulle medio-alte che come dicevo prima, io ci vedo sempre dietro l'opportunità magari di suonarci sul serio, cioè nel senso, se io esco di qui, vado in un PA, quale può essere l'effetto, e quindi queste prove servono a questo, perché il mio canale si occupa principalmente di questo aspetto, no? E, insomma, la tastiera, poi cosa importante per tutti questi strumenti che poi sono fatti anche per chi vuole iniziare magari a studiare, cose del genere, la tastiera è bella. Un po' morbidina forse, se si vuole studiare ci sono tastiere più toste di questa qui, questa è un pochino più morbidina, però il rapporto tra il tasto e io adesso l'ho messa forte perché ci sono 3 modalità di feel della tastiera, insomma, di velocity, però la risposta è abbastanza naturale. Si riesce a pronunciare. E oltretutto secondo me in un contesto così, diciamo, più live, meno da casa, un suono del genere potrebbe bucare, no? Potrebbe avere effettivamente un'efficacia, perché sulle medio-alte sento la giusta spinta. Poi ragazzi, chiaramente è un entry level e quindi bisogna così prenderlo da un altro punto di vista, che è quello appunto del mobile a casa, i colori, tutta una serie di cose, i ritmi, il bambino che vuole iniziare o la persona che si vuole divertire un po' a casa, anche un adulto così si mette lì e può giocare, tra virgolette, anche con questo strumento. Però, ripeto, se vogliamo vederci qualcosa di più professionale, questo suono di pianoforte non è niente male, anche se, per esempio, invece, se ci fosse stato, oltre a questi DX, se ci fosse stato un suono di Rhodes o di Wurlitzer un po' più importante, sarebbe stato buono, perché a quel punto magari poteva diventare una specie di stage piano, anche perché non pesa niente, c'ha le casse, poteva essere comodo, no? Tornando ai suoni, ce ne sono tantissimi etnici, un sacco di questi, tantissimi, veramente tanti di questi. Come dicevo, non so fino a che punto possano essere così utili, magari. C'è questo honky tonk.
Alcuni suonano bene, questi synth strings, ma sono tutte cose appunto che dicevo da General MIDI, e alcune sono anche utili perché all'occorrenza. Però di base, quando si torna al pianoforte si ha un'altra sensazione, come sta succedendo un po' in tutti questi strumenti, come dicevo, entry level di questo tipo. Io ripeto, sarò sincero, lo strumento ha una buona tastiera, un buon rapporto tra la tastiera e il suono. Da quel punto di vista, devo essere sincero, ci siamo. Dal punto di vista dei suoni, delle opportunità, sicuramente le cose che implementa, i ritmi, quelle cose lì possono interessare a un certo tipo di pubblico. Nel mio caso, ripeto, se ci fosse stato magari qualche suono in più della stessa qualità di questo pianoforte, non sarebbe stato male, perché l'uscita, che come stavo dicendo prima, audio che sento, ha una discreta apertura e una buona pulizia, quindi insomma sempre nei limiti di uno strumento, come dicevo, entry level. E a questo punto, vabbè, io ringrazio Donner per avermi contattato, per essersi così collegata con me, vedendo i miei video, mi fa piacere. Saluto Jimmy, saluto tutti quelli che collaborano a questa cosa. Vi ringrazio come sempre, se vi piace quello che faccio iscrivetevi al canale e andate sul mio sito www.mexkeys.com, dove trovate tutte le categorie con dentro tutti i video che faccio su YouTube, ma divisi per categorie, quindi è semplice, sono semplici da trovare. Trovate anche tutte le mie canzoni, i miei libri, le mie cose, un po' il mio mondo. E ringrazio SynthCloud che mi ospita, Daniele, Alex, e quindi niente, insomma, Donner S1, e alla prossima. Ciao ciao.